Che cos'è l'amore? Siamo sulla... A24 A24, no? Su un sale Oh, come dici di radio là? Alla ragione? Alla ragione, la ragione della cantinina Ponteggio tutto gratto sotto L'alto di San Rocco E ce ne avrei portato i risultati cadenti? No E non ce ne vanno Mamma mia Due zombie con il caderno Due i rem Quello che hai creatore dalla mattina fino alla sera C'è, è tragica, non mi sono messo neanche il fondotinta Eh? Senza trucco, niente mica Che cos'è l'amore? Sopetale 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 Io no Tu Non respirare Ti prego, non respirare Sopetale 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 Che cos'è l'amore? E' la ramona che entra in campo E' come una vaiassa A colpo grosso Te la muove e te la squassa Ai tacchi alti al culo un passo La pantalude si dimena Sopetale Sei andata la barriera? La barriera? Questa Allora vengo laggiù Ok, adesso Ok, adesso Prendiamo l'uscita Prendiamo l'uscita Civita Vecchia Casilina Qualche uscita Lunghezza Vabbè Adesso inizia la nostra vera avventura a Gia Lorena Un po' è tragico Dai, dai che si parte Si, si Si, si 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 Ci si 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 Non bisogna evitare le tasse delle caffè guardiamo un vecchio mi permette di salvere se non fosse me tu dovevi? ma come son brava che c'è? chi cuore? è questo? mi piace è questo? io non prendo la sua la banda di due sigillo che ci sta? la banda di due sigillo guardiamo sta a scaducchi sto per la dica guardiamo la borsa perché ci stai tutti a volteggio tutto crotto sotto l'u dell'arco di San Rocco sono un monarca e sono un po' è mio se questa è la miseria mi ci intusso e con dignità darei oh oh